Samango sul Calore ha dato l'ultimo saluto al sindaco Teodoro De Blasi. Gremita la chiesa Santa Maria degli Angeli, centinaia di persone hanno voluto dire addio al primo cittadino di Samango stroncato da un improvviso malore mentre si trovava in comune. Lacrime e dolore, il silenzio composto di una comunità incredula, stordita da questa tragedia. Un silenzio interrotto solo da un lungo applauso all'uscita del feretro dalla chiesa. Presenti all'esequie diverse autorità, in prima fila il commissario della provincia Raffaele Coppola, conterraneo di De Blasi, e Pietro Foglia, presidente del Consiglio regionale. Presente anche il sindaco di Avellino, Paolo Foti, e tanti sindaci irpini. Il dolore del distacco, la dolcezza della speranza, con queste parole Don Ciriaco ha voluto salutare il primo cittadino di Samango. Prima della conclusione del rito funebre, il vice sindaco Angelo Leonetti ha voluto leggere a nome dell'amministrazione comunale un pensiero dedicato a Teodoro De Blasi, tracciando il ricordo di un uomo, un amico, ha detto, un sindaco legato alla sua terra, consapevole del suo ruolo istituzionale, sempre pronto ad ascoltare le necessità della gente. Un breve pensiero è stato letto anche da un'impiegata del comune, saremo orfani anche noi, ha detto, con la voce rotta dal pianto. E ancora Gerardo, un amico d'infanzia, si ha voluto ricordare Teodoro De Blasi, sottolineando il suo attaccamento al piccolo comune. Un vuoto incolmabile per i cittadini di Samango che si sono stretti attorno al dolore della moglie, dei figli e dei genitori di Teodoro De Blasi, il sindaco amato dalla comunità.